Eder. Mech. Pallister. Nel corso dell'ultima puntata di Quarto Grado, sono emersi nuovi sviluppi riguardanti il caso di Liliana Resinovic. Durante la trasmissione, è stato trasmesso un'intervista esclusiva con Sergio Resinovic, fratello della scomparsa Liliana, il quale ha fornito dettagli e chiarimenti significativi sulla vicenda. Sull'orologio di Lili vi era una scheggia, forse per un urto o magari per difesa, alzandosi il braccio, ha preso questo colpo, è plausibile. Lei avrà palesato che voleva andarsene via da casa, ed è successo il tutto, questo è quello che penso io. Liliana quell'estate, mi ha chiamato nella camera da letto, poi mi ha mostrato un quadro, e mi ha fatto vedere un biglietto con su dei codici, e mi ha detto che era meglio che io sapessi. Poi non li ho più trovati. Io penso che fossero codici bancari, o di un telefono, non so. Quando siamo andati da Sebastiano, dopo che Lili era morta, lui ci ha detto che avrebbe buttato via tutto, o avrebbe dato tutto alla Caritas, quindi ho preso quei quadri, ma i codici non c'erano più. Ho chiesto a Sebastiano ma niente. Ma cosa è successo a Liliana? Penso che lei sia uscita senza il telefono, perché voleva andare a prendersi un telefono nuovo, perché avrà scoperto che con i suoi telefonini veniva controllata. Butta l'immondizia, e gira l'angolo e qualcuno la intercetta, sale in macchina, e gli succede che lei rimane tramortita, invece di essere soccorsa, avendo questa fuoriuscita di sangue, avrà preso paura, le avrà messo qualcosa in testa, per non sporcare l'automobile, e può essere che sia morta così. Da quando lei gira l'angolo non si sa più niente. E Sebastiano cosa ha fatto? Anche del marito non si sa più nulla. Lui dice che va a fare i giri dei coltelli, poi va nello studio, lavora 3 ore in laboratorio e il suo telefono è spento. Secondo me lui è tornato a casa alle 10:30. E a proposito dell'orologio rosa, Sebastiano Visintin parla di non ricordo, e non è la prima volta che accade, ma la dottoressa Maria Casale dice, non sembrerebbero delle menzogne, ma lacune della memoria che lui colma con suoi ricordi o con qualcosa che ritiene attendibile. È poco lucido forse, riempie con propri elementi ricordi mancati, farebbe meglio a dire non ricordo anziché sforzarsi a ricordare. Mai litigato con Lili. Penso che lui voglia un attimo ridimensionare il loro rapporto, lui parla di discussioni ma non di conflitti elevati, secondo me è in buona fede. Infine si è tornati sulle parole dell'albergatrice, secondo la quale vi sarebbe stato un litigio pesante, fra Sebastiano e Liliana, nell'hotel che loro frequentavano. Ho visto una persona indemoniata, dice Yasmina, ma Sebastiano ha smentito seccamente quell'episodio, assolutamente. Yasmina sarebbe pronta a ripetere in procura ciò che ha detto, ed ha raccontato anche altri episodi, come una telefonata ad 8 mesi dalla morte di Liliana. Mi dice di andarlo a soccorrerlo. Era rimasto in panne vicino all'albergo. Avevo tanta paura e non sono andata, ho mandato un amico a soccorrerlo, ma quando è arrivato la macchina funzionava, poi lui si è presentato nella mia struttura. Yasmina quindi si domanda, perché ha cercato di darmi un appuntamento in un posto isolato? Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.